Buongiorno ragazzi, oggi un nuovo video, andiamo a fare gli scarichi della mia Seat Leon. Eccoci qua ragazzi, lavoro finito, adesso vi faccio vedere, vi faccio sentire anche come suona. È stato molto bravo, molto meticoloso, mi è piaciuto un sacco come ha lavorato, quindi consiglierò a tutti di venire da Gantry o Gantry Garage. Adesso vi faccio sentire.